Hey Twilight, want to help me out? Would I? Che cosa vuoi che risponda? E' ovvio che dice di no! Cosa vuoi che rispondi? E' quello che gli chiede posso? Posso? No che non puoi? Che cazzo di no vanna è? Come on, put on those skates over there! I bet you'll be a natural too! Ok Potete, potete scusarmi sono sicuro Molto meglio